del figlio e dello spirito santo con la città della mia infilicordia padre nostro che sei nei cieli sia santificato il tuo nome bene il tuo regno sia fatta la tua volontà come il cielo così in terra darci oggi il nostro pane quotidiano e rinetti a noi i nostri dei come noi viviamo i nostri redditori e non abbandonarci per la tentazione ma liberarci dal pane giurisci Maria piena di grazia il Signore è con te tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria, Madre di Dio credo ai tuoi amici e loro adesso è l'ora della nostra morte amè io credo in Dio Padre primotente creatore del cielo e della terra e in Gesù Cristo suo unico figlio nostro Signore il Padre fu concepito di Spirito Santo nato nacque da famiglia Vergine Patrice sottoporso e di lato fu crocefisso morì e fu sepporto discesa negli inferi il terzo giorno risuscitò da morte salì al cielo siede alla testa di Dio Padre unico dente di là verrà a giudicare i vivi e i morti credo nello Spirito Santo la Santa Chiesa Cattolica la comunione dei Santi la remissione delle carni la risurrezione della carne la vita eterna amè amè e te amo Padre io ti offro il corpo e il sangue l'anima e la divinità del tuo diventissimo figlio e Signore nostro Gesù Cristo e te amo i nostri cari di quello del mondo intero per la sua teorosa passione amici il corpo e noi del mondo intero per la sua teorosa passione amici il corpo e noi del mondo intero per la sua dolorosa passione per la sua dolorosa passione per la Sua dolorosa passione. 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 Per la Sua dolorosa. Per la Sua dolorosa passione. Nel mondo intero è la sua rosa passione, a misericordia di noi, Nel mondo intero è la sua rosa passione, a misericordia di noi, Nel mondo intero è la sua rosa passione, a misericordia di noi, Nel mondo intero è la sua rosa passione, a misericordia di noi, Nel mondo intero è la sua rosa passione, a misericordia di noi, Nel mondo intero è la sua rosa passione, a misericordia di noi, Nel tuo diventissimo figlio, a misericordia di noi, Nel mondo intero è la sua rosa passione, a misericordia di noi, Per la sua dolorosa passione, abrisse i poveri noi del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abrisse i poveri noi del mondo intero. Santo Dio, Santo Forte, Santo Immortale, abrisse i poveri noi del mondo intero. O sangue d'acqua che scavoresti dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, Gesù confido in te. Gesù confido in te. Gesù confido in te. Preghiamo. Dio eterno, la cui misericordia è infinita e il cui tesoro della compassione è inesauribile, rivolge a te lo sguardo di buontà e morti di noi della tua misericordia, affinché nei momenti difficili non ci perdiamo l'animo e non sottometriamo la speranza, ma con la massima fiducia ci sottometriamo alla tua santa volontà, la quale amore e misericordia. Preghiamo. C'è un poveruto. C'è un poveruto. C'è un poveruto. C'è un poveruto. E con noi vogliamo citare il Santo Rosario. C'è un poveruto. C'è un poveruto. E abbiamo parlato di nuovo il canto di cose che il Santo Rosario.